Napoli. Napoli è quel luogo dove, se entri in un bar e incontri un amico, il caffè è già pagato. Se chiedi al barista un secondo bicchiere d'acqua, lui non ti guarda male. Se dal fruttivendolo chiedi un po' di odori, lui ti riempirà la busta con fasci enormi di prezzemolo e basilico gratis. Se hai mangiato troppo, vai da Aurelio e chiedi una limonata con bicarbonato, che seppure ti fai una chiavica, la pesantezza di stomaco si toglierà. Napoli è quel luogo dove, alla vigilia di Natale, per stare più leggeri, a pranzo mangiamo le pizze fritte. Se chiedi un'informazione le ricevi meglio di quelle dettagliate dal Tom Tom. Napoli è quel luogo dove se entri in una rosticceria avrai l'imbarazzo della scelta. Napoli è quel posto dove se non hai un lavoro lo inventi, eppure continueranno a dire che i napoletani non hanno voglia di lavorare. Se chiedi chi fa la pizza buona riceverai tantissime risposte, semplicemente perché qui la pizza è buona ovunque. Se gioca il Napoli si ferma tutto. E il giorno dopo fioccano caffè vinti o persi per scommesse fatte il giorno prima. A Napoli buongiorno e buonasera sono un obbligo. A Napoli le nonne il ragù lo fanno ancora pappuliare. Ai semafori i venditori di fazzoletti ti sorridono e tu ricambi, perché un sorriso non si nega a nessuno. Napoli è quel posto dove la mano che fedente mortifica l'orgoglio che sta agendo. Elsa Morante ha dichiarato: se dovessi rinascere vorrei farlo a Napoli, la città più civile del mondo, la vera regina delle città, la più signorile, la più nobile, la sola vera metropoli italiana. Napoli è un solo mare, Napoli è dove mare, Napoli è la carta sporca e nessuno se ne è morto e ognuno aspetta. Napoli è tutto un sogno e a sabato